Buonasera a tutti, tutte. Porto i saluti dell'Ateneo Veneto, prima di tutto. Non è una novità trovarci a questo tavolo. Cioè, lo dici ogni volta. Esatto, e ormai non è più una novità, nel senso che... Però oggi magari vediamo se riusciamo a dire qualche cattiveria, insomma. Anche questa non è una novità. Va bene, buonasera. Noi oggi presentiamo il libro del nostro socio e poligrafo, come usava dire una volta, Alessandro Marzomagno, che si cimenta su Casanova. Cimentarsi su Casanova vuol dire anticipare i tempi, precorrerli, fare delle argute operazioni editoriali o semplicemente divertirsi. Probabilmente un po' tutto questo nel leggere a vario titolo, in vario modo, il libro di Alessandro, io ho dedotto questo sostanzialmente. Ma prima di entrare un po' nello specifico del libro, io vorrei fare una riflessione sul senso del mito, tema che a me è molto caro. Del mito abbiamo parlato anche in un'occasione riferimento ai due Foscari, mi pare, e poi abbiamo detto, quando ci si occupa del mito di Venezia si presta il fianco sempre a varie letture, da una parte agiografiche, dall'altra ipercritiche, però credo che su Casanova il mito abbia avuto molto di che cibarsi. Però per dirvi un po' il senso del mito vi racconto questo aneddoto che mi ha raccontato una guida professionale, una guida di quelle serie, diciamo, nel senso non quelle che oggi si spacciano che non più tardi di qualche settimana fa, passando per Campo San Bartolomeo, ho sentito una guida che in russo parlava a un gruppo di turisti e gli sembrava, non conoscendo bene il russo, ma gli sembrava di aver capito... Sì, giusto un po', no? Sì, gli sembrava di aver capito che il monumento a Carlo Goldoni fosse stato presentato come il monumento a Casanova. Ma tra sé si è detto, probabilmente ho capito male. Il problema è che una settimana dopo ha sentito perfettamente una guida in inglese parlare ad un gruppo di anglofoni esattamente negli stessi termini. Potete vedere il monumento a Giacomo Casanova. Ora, al di là che Casanova non lo vedo vestito come Goldoni, ma questo è un particolare. C'è anche scritto Carlo Goldoni. Che è scritto Carlo Goldoni sotto e tutto quello che volete. Allora, se siamo arrivati a questa considerazione, allora, come dire, valgono i film di 007 che si ricostruisce i palazzi che crollano nel Canal Grande in Montenegro e li si spaccia per veneziani autentici. Perché dico questo? Perché io credo che un po' tutti noi, sia scrivendone in modo critico o chi invece acquisisce il mito in modo totale, al mito in ogni caso facciamo riferimento, ci cibiamo di questo mito. Il problema è l'angolo di visuale, come porsi nei confronti di questo. Ecco, chiaramente Alessandro Marzomagno nelle sue opere precedenti e anche in questa attinge a una bibliografia ampia, a fonti certe e quindi, come dire, il suo rigurgito mitologico è contenuto da questo punto di vista. Però ma c'è per tutti, ecco, ripeto. Allora, chi sono i veneziani famosi? Goldoni, Marco Polo, Casanova. 2 su 3 di questi non hanno neanche un monumento, ma non importa. Di Casanova non so neanche se ci sono. Vivaldi, sì, ecco. Di Vivaldi dov'è il monumento? In Marittima, un po' fuori, vicino alla vecchia stazione. Siccome c'è stata questa non hai la parola, però, decadenza della musica, non si nomina mai Vivaldi. Sì, è vero, Ecco. Però tu adesso non hai la parola. Dai, buono lì. È vero, sì, c'è Vivaldi, chiaramente, ma ce ne sono anche molti altri, certamente, però né monumenti né lapidi per questi sono in qualche modo così importanti come quello di Goldoni.
Però Casanova è sinonimo e anche eponimo di un certo modo di essere stati veneziani, di essere stati settecenteschi, libertini. Mi sono un po' scontrato con l'autore quando lui lo definiva un avventuriero. Sì, certo, è un avventuriero per certi versi, ma avventuriero è una parola anche un po' abusata per dire di quelli che nel Settecento vivevano di azzardo non soltanto nel gioco, ma di azzardo, di rischio nella loro vita. E Casanova è esistito realmente. Don Giovanni, che è un po' il suo alter ego, un po' probabilmente no, quasi sicuramente no, a parte Tirso de Molina, Mozart e le altre digressioni letterarie. E Casanova però ha dato spunti alla letteratura, al cinema, al teatro, di tutti i tipi. E quindi c'è il Casanova trionfante dei blockbuster americani, che fugge per i tetti dopo innumerevoli avventure, ma c'è anche il Casanova stanco di Schnitzer, di Scola, che è l'uomo che è sconfitto, come è stato realmente lui, perché Casanova è stato uno sconfitto. Ma non solo perché è morto un po' sfigato, deriso nel castello di Wallenstein a Dux, del duca di Wallenstein, ma perché quel suo mondo così suadente, così brillante, così piacevole, piacente anche, se n'è andato in frantumi alla fine del Settecento, e questo si vede bene nella carrozza di Ettore Scola, no? In questi personaggi, e se n'è andato sotto la spinta dei lumi della rivoluzione francese. Casanova non è un illuminista, aborra l'illuminismo da un certo punto di vista, però chiaramente con quello ci deve fare i conti. Allora il Casanova che esce da questo libro è sicuramente quanto di più reale o realista può essere, si può avvicinare al conte di Singol, al marchese di Singol. Però, come piace molto al nostro autore, i suoi libri sono fatti di parentesi, quadre, rotonde, graffe. Lui apre una parentesi, dice che Casanova di conoscenza usava dei calzini e fa un capitolo sull'abbigliamento. Oppure dice che Casanova andava a pranzo e fa un capitolo sulla gastronomia. Quindi è una figura hitchcockiana un po' Marzo Magno, infatti tutto sommato anche del profilo in qualche modo, perché usa lo stratagemma, usa il MacGuffin. Cioè, qui di Casanova c'è moltissimo, ma c'è molto del Settecento, c'è molto della società del Settecento. Non c'è solo la riflessione sulla vita e sulla biografia, ma c'è soprattutto anche su tutto quello che ha a che fare con il milieu, l'ambiente, il mondo che Casanova e i suoi contemporanei frequentavano. E quindi le terme, e quindi l'igiene, ovviamente il sesso chiaramente, e poi però anche alcune delle amicizie particolari, da Ponte, o il gioco d'azzardo, dicevamo prima, no? Il gioco d'azzardo di cui lui stesso fu anche gestore del lotto, no? Se non sbaglio. A Parigi. Sì, oppure la massoneria, che in quegli anni era uno dei tramiti dei lumi e non solo. Non parliamo dei teatri e del teatro in sé. Dunque, queste 300 pagine sono 300 pagine che danno il senso di un'epoca, non solo di una vita. E poi c'è tutta la storia del manoscritto, dei memoir, che sono stati, poi ce li racconterà meglio l'autore, sono stati inizialmente pubblicati nel 1822, poi scomparsi, poi in parte perduti, in parte recuperati, finché oggi
sono stati finalmente riacquistati e si trovano alla Bibliothèque Nationale de France, no? A Parigi. Ecco, insomma, tornando al discorso di prima, ecco, il problema del mito è questo, che lo bisogna prendere con le molle, altrimenti finiamo per fare esattamente quello che critichiamo quando vediamo usare la città come quinta scenica, come luogo di manifestazioni che nulla hanno a che vedere con la città. E quindi la collocazione di Casanova all'interno di una analisi della società contemporanea permette di andare oltre il mito. Ecco, su questo io ne sono abbastanza convinto. Vedo che è stata aggiunta anche una piccola bibliografia, plaudo a questa scelta perché giustamente penso che dà un senso a un libro anche sapere che Casanova ha pubblicato oltre 50 titoli, 43, e alcuni dei quali introvabili, alcuni pubblicati solo e letti solo da lui perché furono dei fiaschi editoriali enormi, altri invece molto più famosi e molto più importanti. Ecco, io mi fermerei qui per il momento e cederei la parola al professor Trampus. Grazie. Buonasera a tutti. Come Michele, anch'io ho avuto la fortuna o la sfortuna di seguire la gestazione di questo libro e quindi so tutto quello che sta nella cucina, per usare una parola che a lui piace, di Alessandro, ma non rivelerò quello che sta nella cucina perché gli ingredienti devono restare sempre nascosti. Ma vorrei invece iniziare con una piccola notazione curiosa. Alessandro forse non lo sa, o se lo sa non lo dice, ma è un po' qui in Ateneo il vendicatore di Rinaldo Fulin, che Michele conosce molto bene e che fu il bibliotecario dell'Ateneo Veneto alla fine dell'Ottocento. Rinaldo Fulin era un abate con responsabilità di gestire una parrocchia qua di Venezia, ma un po' controcorrente come i personaggi che piacciono a noi, e controcorrente significava al tempo essere contro l'Austria, naturalmente, ma anche contro il patriarca. Sollevato, allontanato dalla parrocchia, Rinaldo Fulin si mette a fare il bibliotecario dell'Ateneo Veneto e si vendica, tra virgolette, assumendosi un compito, quello di mettere in luce, di raccontare la storia delle donne veneziane e soprattutto delle donne più oscure, più nascoste, non le nobili, che le carte d'archivio e le storie ufficiali di Venezia non rivelavano. E quali fonti utilizzare? Tra le fonti da utilizzare, le memorie di Casanova. E difatti qui nella biblioteca dell'Ateneo c'è una delle edizioni più rare delle memorie di Casanova che Fulin fece acquistare proprio per studiare. Fece una bellissima conferenza qui nell'Ateneo Veneto, dando contro ai nobili veneziani che per nascondere tutte le cose che non si potevano dire della loro vita privata nella Venezia del Settecento buttavano via le carte, le bruciavano in modo che non si scoprisse quello che in realtà poi Casanova aveva raccontato attraverso le memorie. E allora questo l'ho raccontato per sottolineare che siamo nel posto giusto e nel momento giusto per tornare a parlare di Casanova. Ma questo è proprio questo, diciamo così, la domanda di fondo sulla quale vorrei poi che Alessandro Marzomagno venisse alla scoperto. Certo, fra 2 anni sarà il 2025 e saranno i 300 anni dalla sua nascita e gli anniversari sono sempre un motore di idee, di iniziative, eccetera.
ma perché tornare a parlare di questo personaggio scomodo e anche sconosciuto in realtà, perché è un nome che tutti orecchiano, ma poi in realtà che cosa ne sappiamo? Un mio amico che ha girato tutto il mondo si è divertito anni fa a fare una specie di sondaggio su quali sono le parole più conosciute tra l'Europa, l'Africa e l'Asia. E ne è venuto fuori e ha scoperto che sono due: Coca-Cola e Casanova. Solo che quando poi domandi alle persone qual è il segreto, qual è il contenuto, nessuno lo sa. Nessuno sa la ricetta della Coca-Cola. E quando gli parli di Casanova e gli dici: ah, ma guarda che è veramente vissuto, ah, davvero? È veramente vissuto, è esistito a Venezia, sul serio? Ecco, due parole magiche. Torno alla domanda: perché diavolo scrivere un libro di 300 pagine su Casanova? Era un personaggio così interessante? Vorrei provare con voi a rispondere a questa domanda andando a leggere le testimonianze dei contemporanei, di chi veramente l'aveva conosciuto. Possiamo raccontare quello che vogliamo, anche che Carlo Goldoni è in realtà Casanova travestito. Nessuno può dimostrare il contrario, no? Siamo in epoca della controstoria, quindi potrebbe darsi che Goldoni fosse in realtà Casanova nascosto sotto quegli abiti. Ma ho provato a divertirmi a mettere in fila gli aggettivi che dedica a Casanova un suo amico, conoscente che lo frequentò e che sentì parlare delle memorie prima che venissero pubblicate. Il principe de Ligne, discendente di una grande famiglia europea, belga. Il Belgio era all'epoca appartenente alla monarchia asburgica e quindi al servizio degli Asburghi. Sentite come il principe de Ligne definisce Casanova avendolo conosciuto personalmente: brutto, suscettibile, inquieto, allegro, sensibile, riconoscente, prolisso, pedante, drammatico, superstizioso, collerico, fanatico, tumultuoso, vivace, fantasioso e prezioso. Ammazza te! Stanne lontano, vade retro. Lorenzo da Ponte, che è stato citato prima, che prese un po' paura. Lorenzo da Ponte era stato il grande librettista di Mozart, più giovane di Casanova, e trascorse gli ultimi anni di vita anche lui in una sorta di esilio, non ad Ux in Boemia come Casanova, ma a New York, dove fu, diciamo così, il fondatore della cultura italiana negli Stati Uniti d'America. Però dimenticato, Mozart, ce lo racconta anche Alessandro, all'inizio dell'Ottocento non era così tanto considerato, verrà riscoperto solo più tardi, e quindi in questo posto lontano oltreoceano degli Stati Uniti d'America il vecchio, ormai vecchio da Ponte, scopre che in Europa sono state pubblicate le memorie di Casanova. Caspita! E in queste memorie Casanova scrive un sacco di cose che riguardano anche da Ponte, avventure che hanno vissuto assieme. Chi conosce un po' da Ponte sa che era un veneto di Vittorio Veneto, prete, spretato, scappato anche lui con una fanciulla, tutto, anche lì avventuriero, ecco la parola che non piace a Michele. Però da Ponte si trova davanti le memorie di Casanova, le legge, e qual è la sua reazione? Alessandro lo cita. Da Ponte dice che Casanova ha taciuto spesso quello che avrebbe dovuto e avrebbe potuto dire per dovere di storico, cioè ha taciuto la verità. Guardate che Casanova intitola il suo racconto non Memorie, ma Storia della mia vita. Perché? Perché quando scriviamo memorie sappiamo tutti che la memoria è la memoria, può sbagliare naturalmente, no? È soggettiva. Ma
Casanova sceglie di scrivere storia della mia vita perché quando leggiamo la parola storia pensiamo che sia la verità, che siano i fatti veramente accaduti. Ecco, Da Ponte mette le mani avanti, ha taciuto la verità e aggiunge una cosa che Alessandro non ha scritto nel libro. Permise Casanova alla sua penna di creare molte cose di sana pianta per riempire bene o male i vuoti della sua memoria. E allora vengo al secondo motivo della domanda che chiunque conosce o più o meno la storia di Casanova farebbe all'autore di questo bel libro. Allora, la prima è: perché ti sei occupato di un personaggio così antipatico come lo descrive il Principe de Ligne? E la seconda è forse una domanda più insidiosa, se volete. Come hai fatto o hai scelto di occuparti di qualcuno che, scrive Da Ponte, non raccontava la verità? Qualcuno che piace, torno all'ouverture di Michele, qualcuno che piace perché in fondo è inafferrabile, perché non sappiamo mai se quello che ha scritto è vero o non è vero, perché non conosciamo il suo volto. Non esiste probabilmente, tranne forse un unico, non esiste un ritratto di Casanova. Ne spuntano sul mercato antiquario, ne spunta uno ogni mese. Ma perché? Ma perché tutti hanno bisogno di dare un volto, di immaginarsi. Non c'è da stupirsi che Goldoni in Campo San Bortolo sia pensato come Casanova, ma non lo dicono solo le guide turistiche, lo raccontavo prima. Un professorone di letteratura francese dell'Università della Sorbona l'ha scritto nero su bianco in un libro su Casanova, che quella è la statua di Casanova. Okay? Quindi il fascino di questo personaggio sta, diciamo così, nella capacità di riempire i nostri sogni e di adattarsi però attraverso i tempi. È una sorta di evergreen. Allora, io come Michele siamo degli storici, naturalmente, e mossi anche per mestiere, diciamo così, dalla curiosità. Una volta ho sorpreso, credo, Alessandro dicendo: ma sai, i casanovisti sono dei giallisti, sono interessati a scoprire che cosa c'è di vero, che cosa c'è di falso e mostrare il virtuosismo della ricerca. Ma questo è ciò che spinge chi si occupa per, diciamo, professione, diciamo così, quotidianamente della storia. Ma che cosa c'è invece che ha catturato e ha impedito, se l'ha fatto, Alessandro Marzo Magno di farsi prendere la mano da Casanova e farsi portare dentro le memorie? Questa è l'impresa, credo, più difficile, la prova più difficile alla quale lui si è sottoposto, perché apri le pagine delle memorie e ti senti preso per mano da Casanova che ti porta in giro nelle sue avventure, ti ammicca continuamente e dice: vieni con me che ti spiego, ti ricordi quello che ti ho raccontato nel capitolo precedente? E lui, Alessandro, come ha fatto? E cedo la parola al nostro ospite. Bene. Allora, intanto buonasera a tutte e a tutti, grazie. E avete già capito che potremmo stare qua fino a domani mattina, per cui cerchiamo invece di cavarcela in tempo per lo spritz. Dunque. Allora, il Principe de Ligne era un malignaso, perché dice una serie di cose su Casanova che, insomma, per esempio che fosse brutto. Ci sono altre testimonianze che dicono invece che era un bell'uomo, no? Dicono che era bello, era alto 1,90 m, aveva la fronte spaziosa, il naso prominente. Poi sì, dopo da anziano rimane sdentato. Infatti nell'unico ritratto certo si vede che ha la bocca ritratta perché non aveva più denti, no? E quindi dice che era brutto, invece, e chi lo sa, forse non era così brutto.
racconta frottole. Ecco, qui su questo invece io ho trovato molti riscontri, e vi avevo anche parlato, no? Da parte dei casanovisti. Poi i casanovisti sono una setta, sono anche divertenti, perché sarebbe anche da fare la storia dei casanovisti poi, no? Che però hanno l'enorme merito di essere andati, come hai detto tu, no? A verificare tutto, a cercare i riscontri, a identificare i personaggi, no? Noi sappiamo chi è Henriette, perché qualcuno è andato a cercare chi fosse questa nobildonna francese, che è probabilmente l'unica donna di cui Casanova si è innamorato nel senso che diamo noi oggi alla parola amore. Oppure la monaca MM. Chi è la monaca MM? La monaca MM, no? La storia invece questa di sesso più torrida che ci sia nelle memorie. E se si è scoperto che molto probabilmente, perché poi certezze non ce ne sono mai, ma molto probabilmente era Marina Morosini, lo dobbiamo ai casanovisti che sono andati a spulciarsi tutti gli elenchi delle monache del monastero di Sottoria degli Angeli, eccetera, eccetera. E i casanovisti sono abbastanza unanimi nel dire che le memorie sono veritiere, che non sono raccontate un mucchio di balle. Poi se vuoi riprendere e precisare e smentire, fallo molto, sarò contento di sentirti. Ma insomma, sostanzialmente quello che ho trovato io è che le memorie sono nella media credibili, e che ci sono gli episodi che cita Casanova quando sono stati cercati, si sono trovati riscontri. Dopodiché ci sono sì molti abbellimenti, ci sono vuoti di memoria, perché Casanova scrive mentre era a Dux negli ultimi anni della sua vita, riferisce episodi di 73, muore a 73 anni, riferisce episodi di 40-50 anni prima, e quindi magari si sbaglia con gli anni, no? Li colloca temporalmente in maniera erronea, in fioretta, accresce, perché doveva avere un ego discretamente ipertrofico. Ricorre a espedienti narrativi, unisce, non so, per esempio, sembra abbastanza appurato che abbia fatto 2 brevi viaggi a Costantinopoli, che invece nelle memorie riunisce in un viaggio solo, più lungo, per poterne parlare in maniera più acconcia. E quindi insomma qualcuno ha anche detto che la storia della mia vita è la più importante fonte sul Settecento europeo. Poi io non lo so se sia una definizione corretta o meno, certo è che ci si trova un sacco di cose, ci si trova di tutto, assolutamente di tutto. Per prima cosa si trova smentito il mito di Casanova seduttore, perché poi alla fine Casanova non è stato un gran Casanova, e nomina più piatti, che questa è una cosa che a me piace ovviamente, nomina più piatti che donne, perché sono nominate 116 donne e 120 piatti, quindi era un gastronomo. Poi le cose vanno d'accordo spesso, no? E si trovano gli episodi fantastici. Uno di quelli che a me è piaciuto di più è il passaggio dall'ora francese all'ora italiana, dall'ora italiana all'ora francese, che lo trovo assolutamente fantastico. L'ora italiana è l'ora che vedete su tante torri, tanti orologi da torre, che ci sono 24 ore sul quadrante, 24 ore una sola lancetta, e la giornata cominciava al tramonto, e quindi nel quadrante più o meno dove ci sono le 3 e le 4, no? E lì cominciava la nuova giornata. Alle 23:30 finiva il giorno, e alle 24 cominciava il giorno nuovo. Il problema è che il tramonto varia, lo sappiamo tutti, no? Per cui le 2 di notte, che erano le 2 dopo il tramonto, cambiavano, e d'inverno erano alle 6, 7, ed estate erano alle 9, 10, no? Dipende, in base al tramonto del sole. E l'ora francese invece è l'ora che usiamo noi oggi, quindi 2 quadranti, il quadrante è diviso in 12 ore, 2 cicli a 12 ore, 2 lancette.
a noi sembra astrusissima l'ora italiana, no? Sembra una cosa, ma come si può pensare di misurare il tempo in maniera variabile da stagione a stagione, ma anche all'interno dello stesso mese, no? L'ora di terza in novembre cambiava 3 volte. E Casanova a Parma aveva appena cambiato l'ora perché era passata dall'area spagnola all'area francese. Gli alleati francesi avevano introdotto l'ora francese. Parentesi, nei territori della Serenissima l'ora francese viene introdotta da Napoleone. E quindi trova un oste che si lamenta perché dice che non si capisce più niente. Ma insomma, con questa nuova ora non si capisce più niente, perché non si sa più che ora è. E perché prima mangiavamo quando avevamo fame, adesso dobbiamo mangiare a mezzogiorno. E io la trovo una cosa fantastica, perché noi oggi mangiamo a mezzogiorno più o meno. Abbiamo l'ora divisa rigidamente, per cui mezzanotte è sempre a mezzanotte, non cambia, no? E ci sembra impossibile che si potesse computare il tempo in un modo diverso. Ecco, questa è una delle tante cose che ho trovato così, insomma, che ho trovato all'interno di Storia della mia vita. Il fatto è quello che accennavi tu prima, no? Dicevi sì, in realtà io sono partito con l'idea di scrivere una biografia della quale tutto sommato ci sarebbe anche bisogno, perché insomma le ultime biografie così divulgative di Casanova sono piuttosto datate, insomma sono uscite parecchi anni fa. Però poi, dopo aver letto Storia della mia vita, tra l'altro devo dire, insomma, un'impresa non proprio banale, visto che l'edizione Mondadori del 64 è 5.200 pagine, anche se l'ultimo volume in realtà è un volume di apparati, per cui sono quasi 5.000 pagine di lettura, per cui insomma ci ho messo un congruo periodo di tempo per leggere tutto. Ho scoperto che in realtà è un fantastico, meraviglioso affresco dell'Europa del Settecento. Cioè attraverso Storia della mia vita si conosce quel mondo e appunto si parla di, come hai detto tu, di moda, di costumi, di bagni, di igiene, di cucina, di gioco d'azzardo, di massoneria, di spionaggio, insomma di qualsiasi cosa. E quindi questo ho voluto rendere. E intanto spero che si capisca che mi sono divertito tantissimo, perché io prima, non so, tu hai detto perché, io ho detto perché mi sono divertito. Mi sono divertito a leggere questo libro, mi sono divertito a scrivere. Chi ha cominciato a leggere mi riferisce che si diverte a leggere, perché davvero è una vita fantastica in cui si trovano un mucchio di cose. E poi si trovano anche cose atroci e cose di sorprendente modernità. Insomma, lo accenno? Accenniamo? A un certo punto io scrivo che oggi Casanova sarebbe in carcere, ma cioè, senza ombra di dubbio, perché Casanova riferisce di comportamenti aberranti e di veri e propri reati, riferisce di stupri, di incesti, di rapporti con minorenni. Ma non dobbiamo dimenticare che la storia della mia vita era scritta perché non a caso era stata scritta in francese, perché era scritta per gli altri. E quindi Casanova cerca di dare un'immagine positiva di se stesso. Infatti non scrive, e su questo non so se accennasse a questo Deligne, ma non scrive delle cose che non vuole che si sappiano. Per esempio dice di essere stato affiliato alla massoneria, ma della massoneria non racconta niente perché l'ha tenuto al segreto. Racconta la sua attività spionistica al servizio degli inquisitori di Stato a Venezia, che fa ridere perché a un certo punto, pensate, siccome era pagato a cottimo, era pagato a riferta, no? A relazione, allora più scriveva più era pagato. A un certo punto riferisce che in un'accademia di pittura c'è una donna nuda, una modella nuda, perché c'era un corso di nudo. Ora vi rendete conto che Casanova denuncia una donna nuda, ecco, quindi insomma, no? E così via. E quindi se parla di questi comportamenti per noi aberranti, compra una schiava,
ne vuole comprare una e non ci riesce, ne compra un'altra. Se parla di questi comportamenti così aberranti è perché non aveva timore che potessero dargli un'aura negativa. Cioè nel Settecento si faceva così. Una cosa che ho scoperto, che non sapevo, e scommetto che in sala sono pochi a saperlo, è stata quando è stata ufficialmente abolita la schiavitù a Venezia e diciamo nell'Italia settentrionale. Perché c'era questa cosa, va bene, compra una schiava, ma quando è che è stata formalmente abolita la schiavitù? L'abolizione formale della schiavitù avviene durante il Lombardo-Veneto, con l'entrata del codice civile, con l'entrata in vigore del codice civile austriaco il 1 gennaio del 1816, cioè fino al 1 gennaio, fino al 31 dicembre del 1815 la schiavitù era legale, anche a Venezia. Quindi, voglio dire, nel Settecento comprare una schiava non era... Neanche Napoleone la toglie. No, ma neanche Napoleone. Infatti Napoleone, c'è tutta una pubblicistica sul fatto che Napoleone non fosse un antischiavista, no? Però non me ne sono occupato. E questo è appunto un aspetto che, insomma, così ci fa riflettere, anche se poi sappiamo che non bisogna essere anacronistici, no? Casanova era un figlio del suo tempo e quindi va collocato nel suo tempo. Però d'altra parte, sempre per rimanere in tema femminile, così lo leggo, questo è un opuscolo, si chiama L'Ana Caprina, l'ha scritto Casanova, che secondo me è una delle cose più interessanti che abbia scritto Casanova, perché nel 1772 rintuzza due medici bolognesi. Lui era a Bologna e questi medici scrivono due libelli nei quali sostengono una teoria che credo fosse di conoscenze così, insomma, una teoria comune all'epoca, secondo la quale esisteva un legame fisico tra l'utero e il cervello femminile, motivo per cui diciamo che le donne sono uterine, no? E non è propriamente un complimento, ecco, e quindi risale ai tempi ma questi lo ribadivano e Casanova scrive questo libello per dire non è vero niente, state raccontando un mucchio di frottole. Adesso vi leggo un paio di passaggi che secondo me sono abbastanza significativi. Dunque, uno di questi medici scrive: ho chiamato il vostro utero pensatore non perché gli attribuisca già la facoltà di pensare, ma perché del vostro pensare egli è l'assoluto padrone, e se non è pensatore perché egli pensi, lo è perché fa pensarvi a suo modo. Al che Casanova replica. Questo è Casanova che scrive. Troveremo che l'uomo e la donna pensano nel modo stesso e che ciò che l'infamatore dell'utero nomina, cioè l'altro, il medico, diversità di dialettica, altro non è che una qualche differenza di inclinazioni, di desideri, di passioni, che non cambiano in verun conto il modo di pensare, onde tutta la sua dottrina dell'utero si ritrova con rossore della sua fisica ridotta a bruttissimo partito. E poi aggiunge: l'educazione e la condizione della donna sono le due cagioni che la rendono differente da noi nel suo sistema, e l'educazione e la condizione nostra sono i due motivi che ci rendono differenti dalle donne nella nostra logica. Ora, un signore nel 1772 scriveva di condizione della donna, usando queste parole, educazione e condizione della donna. Beh, insomma, non è banale, no? Consideriamo poi che per arrivare a una rilettura di questa teoria uterina, chiamiamo così, bisogna aspettare l'interpretazione dei sogni di Freud, sostanzialmente, quindi più di un secolo dopo. E quindi, sì, insomma, già era bravetto, dai. Ecco, no, io aggiungerei una cosa. Si faceva leggere. Esatto, anch'io penso che la storia della mia vita sia, se non una fonte, forse il più interessante romanzo sul Settecento. Però aggiungo anche che racconta sicuramente meno balle di quelle che racconta Da Ponte, perché Da Ponte nelle sue memorie le scrive per farsi accreditare quando arriva in America, se non sbaglio, no? Dice, più o meno, per farsi accreditare in un mondo che non lo conosce. Mentre tutto sommato lui lo scrive per fissare quello che ha fatto, perché Casanova le scrive alla fine, mentre Da Ponte le scrive che è ancora
auspica di fare qualche cosa. Quindi diciamo che, e quindi infarcisce molto di più, esagera molto di più rispetto a quello che ha fatto Casanova. Così mi pare, no? Cosa dici? Sì, c'è un aspetto che si lega a questa fortuna-sfortuna, perché in realtà Casanova voleva pubblicare le sue memorie e ha anche provato a farle leggere a un po' di persone, ma tutti quanti gli hanno detto no, guarda, metti via, non è il momento giusto, tante persone sono ancora vive, se cominci a mettere in piazza ste cose è la fine. E quindi è un paradosso, perché tutti questi altri opuscoli, libretti, libri, libroni che venivano citati prima, nessuno si rifilava quando Casanova li pubblicò in vita. La sua fama non è legato all'Ana Caprina all'epoca, piuttosto che alla traduzione dell'Iliade d'Omero in versi sciolti veneziani o toscani, eccetera, cose che lo mandavano regolarmente in rovina perché doveva anticipare i soldi per il tipografo e poi nessuno comprava le copie del libro. Non era come Alessandro Marzomagno che si fa i soldi pubblicando questi libri, avrebbe avuto di che imparare da te. E paradossalmente, no, la fama di Casanova è legata a queste memorie che raccontano tutte queste belle cose che abbiamo sentito, ma vengono pubblicate in un momento della storia, l'Ottocento, che aborrisce questi argomenti, no? L'Ottocento amantato di morale, di moralità, di perbenismo, e qua scatta il meccanismo, perché offre al lettore tutto quello che vorrebbe sapere o che vorrebbe dire o addirittura vorrebbe aver fatto, ma non lo può dichiarare, ed esplode questa fortuna. Abbiamo migliaia di edizioni delle memorie che dall'Ottocento si affastellano. Penso che Alessandro ha avuto, come dire, volevo dire il buon senso, ma insomma anche la cortezza. Visto che sono io, non è il caso. No, ha avuto la cortezza di fare una cosa che non tutti fanno. Dopo si è letto le memorie è andato in Boemia, ad Ux, sui passi di Casanova, a cercare di capire, e questo ce lo deve anche raccontare, perché chi lo segue vedeva i suoi post su Facebook, no? E io me lo immaginavo, Alessandro, in qualche taverna, osteria della hai Boemia. Perfettamente indovinato la birreria dove mi trovavo, perché sei stato pure tu. Solo, poverino, perché andava a cercare le tracce di Casanova e trovava i castelli chiusi, i musei chiusi, lui parlava di Casanova e lo guardavano, casa chi? Casanova, e poi si rifugiava nella birreria dove probabilmente cominciava a scrivere qualche appunto. Ma la storia è questa, è anche la storia della fortuna o di queste memorie che sono qualcosa di diverso dalla persona, no? Sganciato. Sì, assolutamente. Infatti è molto affascinante. No, volevo dire una cosa che avrei dovuto dire prima, mi sono dimenticato, perché in questo affresco dell'Europa settecentesca che io cerco in qualche modo di fare, no? Attraverso gli occhi di Casanova, il racconto di Casanova, mi sono anche avvalso dei libri di una signora che sta lì dietro, Francesca Sgorbati Bosi, che ha scritto del Settecento francese e del Settecento inglese, Settecento a Parigi e Settecento a Londra, dei libri pubblicati da Sellerio, che sono un racconto, appunto, uno spaccato meraviglioso del secolo e che creano l'ambiente, perché è questo che io ho cercato di rendere, no? L'ambiente di Casanova. Parigi e Venezia erano le due capitali del libertinismo d'Europa e leggendo i libri di Francesca si vede che i parigini ne combinavano più di Bertoldo, e io mi domando come mai, ma la risposta è quella che hai detto tu, come mai poi invece su Venezia si sappia meno, semplicemente perché hanno fatto sparire le prove e quindi nell'Ottocento, siccome non volevano che si sapesse quello che facevano nel secolo prima, hanno fatto sparire i documenti, per cui mentre
di Parigi abbiamo abbondanza di testimonianze di cose che insomma così ci fanno, non so, ci fanno sorridere, di cose che potrebbero oggi avvenire in un club privé, ecco. Invece di Venezia non ce l'abbiamo più tanto. C'è stata anche la dominazione asburgica che ha represso da questo punto di vista. Sì, certo, ci sono state, ma diciamo è stato un effetto dell'Ottocento, no? Che si diceva, di cui accennava prima, che ha fatto sparire le prove, quindi, o anche di quello che avveniva a Londra. A Londra erano meno allegri che a Parigi, però insomma anche Casanova appunto va a Londra e in ogni caso ci testimonia di una... Ecco, io questa la voglio raccontare perché è una cosa meravigliosa secondo me, che è una cosa che racconta Casanova. Io parlo anche di igiene pubblica, di comportamenti pubblici, eccetera, eccetera. Qui con Francesca non siamo tanto d'accordo perché lei sostiene che fossero più puliti di quanto pensi io che fossero puliti. Ma a un certo punto Casanova racconta che camminando lungo una strada di Londra vede delle persone che defecano a bordo strada. Ma non si scandalizza assolutamente per il fatto che defecassero, perché succedeva anche qui. Si scandalizza perché lo facevano girati, mentre nell'Europa continentale si compiva l'azione guardando la strada e quindi guardando in faccia a quelli che passavano, invece a Londra si giravano, perché gli inglesi fanno sempre tutto al contrario, no? Quindi fanno anche quello, si giravano e non guardavano i passanti ma mostravano il dettaglio, e trovo questa cosa estremamente scandalosa. Io la trovo estremamente divertente invece, ecco. No, poi dice, è bellissima anche la storia sia del manoscritto sia dell'edizione delle memorie, infatti io poi ne parlo, no? Cioè anche proprio ho fatto l'ultimo capitolo è dedicato al manoscritto, perché anche qua è una storia nella storia, ma il manoscritto è rimasto chiuso in cassaforte per 120 anni circa. E il fatto che noi qui ogni tanto diciamo storia della mia vita, ogni tanto diciamo memorie, non è solo perché ormai anziani abbiamo dei difetti di memoria, esatto, ma perché tutte le edizioni di storia della mia vita fino al 1960, quando è stato tirato fuori il manoscritto dalla cassaforte della casa editrice Brockhaus, si intitolavano Memoir. Quindi tutta la pubblicistica ottocentesca e della prima metà del Novecento, tutte le edizioni si chiamano memorie, memoir, e tutta la pubblicistica si riferisce alle memorie e si riprende il titolo originario solo quando viene tirato fuori il manoscritto e si dice guarda un po', si intitola Storia della mia vita. Sul perché poi questi gli editori tedeschi Brockhaus non volessero far vedere il manoscritto, le motivazioni non sono chiare, forse per motivi morali, perché ci trovavamo sempre nell'Ottocento, perché Brockhaus era stato ufficiale prussiano e probabilmente i suoi colleghi ufficiali prussiani avrebbero trovato sconveniente che ma quale pubblicassero. Te la posso dare? Perché, sì? Perché, allora? perché le carte di Brockhaus che si pensavano portate via dai sovietici nel 1945, in realtà esistono ancora, sono nell'archivio di Stato di Lipsia e sono anche tutte digitalizzate online, e là si vede chiarissimamente che riceveva continuamente minacce dalla polizia e dal governo prussiano che se avesse pubblicato il testo, ripubblicato il testo delle memorie, le avrebbero sequestrato. Quindi cosa fa Brockhaus, che è proprietario delle memorie? Le nasconde, e questo alimenta ulteriormente la leggenda perché nessuno vede, no, questo, e favorisce tutta una serie di edizioni sparse, pirata, diffuse, eccetera eccetera, che ampliano la leggenda. Sì, anche con aggiunte, anche perché poi nelle edizioni ottocentesche venivano tolte alcune parti particolarmente scabrose, no? Però ne venivano aggiunte altre, e quindi c'era tutta una parte di memorie spurie che poi si sono potute depurare soltanto una volta che si è riscontrato il documento originario, che poi appunto, come è stato accennato prima, nel 2010 è stato venduto
dagli arredi Brockhaus alla Bibliothèque Nationale de France, adesso è lì e è stato digitalizzato, per cui ora in Gallica poi si possono vedere le memorie, si possono vedere i manoscritti di Casanova. Ma allora ti faccio una domanda, perché una cosa che io non ho trovato è stato, cosa è successo? Si sa esattamente cosa sia successo nella seconda guerra mondiale, come si sia salvato il manoscritto, perché l'Ipsia è stata rasa al suolo. E io ho trovato dai bombardamenti, e io ho trovato cose diverse, che il manoscritto era stato sgomberato, e che poi era stato mitragliato, e che poi era stato messo in un caveau. E si sa esattamente cosa sia successo? Si sa che era stato sgomberato insieme alle cose più preziose, perché la casa editrice di Brockhaus, che è quella famosa delle enciclopedie, no? Tanto per intenderci, era anche quella che aveva pubblicato Goethe, aveva pubblicato un sacco di autori, quindi era in possesso di questi manoscritti che erano un valore, erano un vero e proprio valore. Quindi quando arrivano i sovietici sfollano, smobilitano le cose più preziose, le portano effettivamente in un caveau della Ma durante la guerra, i bombardamenti, com'è che si è salvato? Prima dei bombardamenti. No, i bombardamenti sono prima dell'arrivo dei sovietici. Sì, certo. Sì. Con l'avvicinarsi prima ancora dell'arrivo dei sovietici. Sì, no, infatti. Ok. Cioè li hanno portati via prima che... Prima. Bene, comunque si sono salvati e noi siamo molto contenti di questo. Bene, vediamo se c'è qualche domanda nell'incrito pubblico. Qualche curiosità? Presidente. Se non ci fosse stata storia della mia vita, non sarebbe stato il mito di Casanova? Allora la domanda è, se non ci fosse stata storia della mia vita, non ci sarebbe stato il mito di Casanova? Io non so rispondere. Secondo me no, perché voglio dire la conoscenza di Casanova deriva poi dalla pubblicazione delle sue memorie, no? E come è stato detto prima, anche per prendere le distanze. E quindi Casanova era sconosciuto quando è morto ed è rimasto sconosciuto per alcuni decenni dopo la sua morte, no? Quindi secondo me no, e non si sa. È morto a Dux, oggi Duchov, Repubblica Ceca, località della Boemia, che oggi conosciamo come Sudeti, posto dove è successo di tutto. La chiesa del castello di Wallstein è stata bruciata dai soldati dell'Armata Rossa, probabilmente per sbaglio, non l'hanno fatto apposta, ma insomma perché si accampavano nelle chiese e quindi ha preso fuoco. E insomma un posto dove è passata parecchia storia, ci sono le scritte in tedesco sotto gli intonaci scrostati, perché erano le cittadine dei Sudeti, erano di lingua tedesca, ma poi i tedeschi sono stati non tanto gentilmente invitati a sgomberare nel 1945, e con le case della borghesia tedesca del centro di questa cittadina, oggi abitate dai Rom, che sono stati fatti venire per lavorare nella miniera di lignite che c'è lì vicino, e sono state assegnate a questi Rom le case vuote, e quindi le case dei borghesi tedeschi che abitavano in centro. Però forse sul mito di Casanova e le memorie forse puoi rispondere tu meglio di me. La domanda è più che pertinente, e probabilmente bisogna tenere presente questo. Allora, Casanova era un nome molto conosciuto e molto famoso, ma non per Giacomo. Il Casanova famosissimo era suo fratello pittore, che aveva dipinto per il re di Francia, per Maria Teresa, per Caterina II di Russia, e i cui dipinti si trovano ancora al Louvre, all'Ermitage, in giro per il mondo. Quando in Europa si faceva il nome Casanova era quello, era il pittore. Posso interromperti? Vai. Infatti quando presentano a Caterina di Russia dice il fratello del pittore, potete immaginarvi, no? E infatti Giacomo risponde sì, un modesto imbrattatele.
Quindi probabilmente lo conosceremmo, ma in sedicesimo, ecco, mettiamola così. No, ecco, secondo me, a proposito di anniversari, di avvenimenti, eccetera, eccetera, è una cosa che un parallelo che faccio all'inizio del libro, di cui sono abbastanza convinto, no? Casanova e Marco Polo sono due dei veneziani più conosciuti del mondo, forse i più, insomma, e sono tutti e due conosciuti per un libro scritto in francese. Da un altro, no, è il caso. Tra l'altro anche le memorie di Goldoni sono scritte in francese. Ma non sono stati né Marco Polo né Casanova gli unici a fare quello che hanno fatto nella loro epoca. Cioè Marco Polo non è stato l'unico mercante veneziano ad andare in Cina, è stato l'unico ad averne scritto. Casanova non era l'unico avventuriero, libertino, eccetera eccetera del Settecento, è stato quello che ne ha scritto un libro più completo, perché anche altri hanno scritto molto meno di lui. Un altro è Cagliostro, per esempio, no? Che è un nome che si conosce, e quindi entrambi hanno scritto un libro, l'hanno scritto in francese perché volevano che la loro opera fosse conosciuta al di fuori della cerchia dei loro amici. Ma per fortuna che l'ha scritto in francese, perché se l'avesse scritto nell'italiano di Lana Caprina sarebbe illeggibile. Sì, mi domando come sia leggerlo in francese perché sa il francese, ma io non lo so, per cui non mi pongo il problema. Tra l'altro la curatela italiana è di Piero Chiara, per cui insomma vedo qui dentro ragazzini, ce ne sono pochi, quindi ci ricordiamo tutti che fosse Piero Chiara, e quindi insomma è molto piacevole da leggere. Comunque io ho letto Il microfono, così. Io ho avuto modo di leggere le memorie troppi anni fa e devo dire che erano scritte in modo straordinariamente elegante, cioè anche qua in certi momenti quando lui descrive alcune avventure, diciamo, non c'è mai nulla, almeno agli occhi miei, di volgare. Ad esempio quando lui dopo una notte d'amore disse e la contessina fece il suo primo sacrificio a Venere. Io ho trovato straordinaria, c'era un genio, uno che scrive così, oggi come oggi non verrebbe in mente a nessuno. Questo voglio dire. No, ma è verissimo questo, infatti non è mai volgare, usa sempre delle parafrasi anche eleganti per nominare atti sessuali, organi genitali femminili. In tutte le memorie dice solo una volta una parolaccia, non so se si possa dire cazzo, si può dire. Cita un proverbio, cazzo non vuol pensieri. È l'unica volta che scrive una parolaccia il manoscritto è 3860 circa fogli manoscritti, no? È l'unica parolaccia che c'è. Ma questa è anche la sua forza, perché si ferma giusto a quel punto oltre il quale fa lavorare l'immaginazione di chi legge, no? È chi legge che poi riempie, no, le cose che lui lascia in qualche modo in sospeso. È erotico e non pornografico. Esatto. Infatti è stato trasformato in un pornografo nell'Ottocento. Prego, scusi. C'era qualcuno? Qualche altra domanda? Poi ce n'è un'altra dietro. Non c'è nessun altro. È stato nominato prima, e vorrei così a memoria, il rapporto tra Casanova e il Don Giovanni di Mozart. Se ben ricordo, nella serata, nella prima rappresentazione che è stata data a Praga, era presente anche Giacomo. Nelle sue memorie ne riferisce, parla di questa serata e poi soprattutto la domanda, inevitabilmente, il rapporto tra Don Giovanni e Casanova. Secondo me c'è una differenza enorme, abissale, tra il comportamento di Don Giovanni e quello che Casanova descrive e vive nella sua vita. Vorrei sapere cosa ne pensa l'autore. Complicato. Allora, non nomina la prima del Don Giovanni, non nomina neanche il fatto di aver scritto dei versi che probabilmente erano destinati, anzi direi certamente erano destinati al libretto, versi che sono stati ritrovati tra le sue carte
conservate nell'archivio del castello del conte Wallstein, che oggi stanno a Praga. Tra l'altro anche lì c'è un grumo di documenti notevolissimo a Praga, non si sa neanche esattamente quanti siano, perché qualcuno ha scritto 8.000, qualcuno 15.000, qualcuno 10.000 fogli. E tra questi appunto ci sono questi versi che Casanova aveva scritto, probabilmente in un momento in cui da Ponte era stato chiamato a Vienna da Salieri, per cui non c'era il librettista presente, ed hanno chiesto a Casanova di scrivere dei versi che non sono però stati inclusi nella versione finale del libretto di Da Ponte. E qui si pone una domanda che io ho trovato fatto da parecchi: c'è qualcos'altro scritto da Casanova finito nel libretto del Don Giovanni? Non lo sappiamo, ma potrebbe anche essere che ci sia qualche altro verso di Casanova, tanto perché Da Ponte e Casanova, come è stato sottolineato, erano amici, quindi è anche possibile che Da Ponte avesse ripreso dei versi di Casanova, ma non lo sappiamo. Cosa hanno in comune Don Giovanni e Casanova? Ma sinceramente non lo so, io non vorrei addentrarmi in questo labirinto. Tra l'altro c'è un romanzo scritto da Margherita Sarfatti che proprio si intitola Don Giovanni e Casanova, si trova su eBay, si può leggere. Ma se posso fare una battuta, l'idea del catalogo, l'idea mozartiana, don giovanniana del catalogo è quanto di più distante da Casanova. Casanova non fa il catalogo delle sue avventure, non avrebbe mai avuto una segretaria, un leporello che dice Madamina il catalogo è questo. Non gli interessava, no, ma racconta di tutti, sì, però non cataloga. Non cataloga nel senso del record. La figura, ecco, il Casanova di Fellini invece fa riferimento ai record, e lo fa. Perché poi sappiamo, lo scrive anche l'autore, che Fellini non amava molto Casanova come figura, anzi lo sbeffeggia un po', però alla fine gli dedica una scena che invece per me è fondamentale, perché che poi alla fine di tutte le avventure di Casanova resti in piedi solo a quello con la bambola meccanica che un sultano gli aveva regalato in una delle sue tante incursioni. Probabilmente è proprio il senso della solitudine finale di quest'uomo che muore solo e sbeffeggiato dai servi del duca di Wallenstein. Per cui sì, il catalogo, cioè diciamo il racconto di tutte le avventure c'è, ma l'idea del record no. Ecco, questo non so se sei d'accordo. Sì, aggiungerei, per capire un attimo, anche perché esistono tutti questi 8.000 documenti, che Casanova cataloghi ne faceva, perché lui campava vendendo informazioni, e quindi lui ha conservato per tutta la vita, lasciando delle casse in giro per l'Europa, una montagna di documenti, lettere, passaporti, conti, anche le cose più assurde, si trovano le cose più assurde tra le carte di Casanova, che lui ha conservato perché potevano tornargli utili per vendere delle informazioni o costruire delle informazioni da vendere a qualcuno per gli scopi più diversi. Poi alla fine della sua vita in Boemia si ritrova e si fa spedire, no, dalle varie parti d'Europa tutte queste casse di documenti che riutilizza, no, per scrivere le memorie. E rispondo a Franco dicendo che non parla della prima a Praga, perché le memorie si fermano al 1774. Non va oltre, no? Si fermano al momento che per lui è il momento più desiderato della sua vita, in cui ottiene il perdono da Venezia, no? e può tornare in patria. C'è stato Riccardo Selvatico che poi si è preso la briga, e anche l'Ateneo ha pubblicato poi queste cose, di ricostruire, no, gli anni successivi. Sì. Buonasera.
Volevo chiedere al dottore cosa pensa della sconcertante sincerità con cui Casanova ammette questo gran errore finale in Spagna, quando lui poi viene esiliato definitivamente per una battuta indiscreta fatta al suo benefattore, e cosa pensa di quell'episodio in sé, quanto c'è di vero, quanto c'è di falso. Grazie. Si riferisce a quando denuncia, afferma di essere figlio naturale di Michele Grimani, a quel passaggio lì. Quando deride il nobile spagnolo per le sue inclinazioni sessuali, ed era stato il suo principale benefattore presso il monarca spagnolo che lo stava mandando a colonizzare un paese sperduto della Spagna. Non ne parlo. Alla fine sì, alla fine. Vuoi rispondere tu, Antonio? Non sovviene nemmeno a me questo, però lei si riferisce alle inclinazioni omosessuali. Certo, ma questa è una parte dei silenzi, no, ai quali faceva riferimento Alessandro, perché è interessante che Casanova racconta tutto l'inenarrabile per noi nei suoi rapporti con le donne, e invece non dice nulla dei suoi rapporti, che ci sono anche stati, con gli uomini. Ma questo perché la morale settecentesca era questa. Con le donne, no? Anche la Chiesa ammetteva, no, il congiungimento sessuale in età che per noi è inverosimile, no? Si sposavano tra sovrani a 10-12 anni, robe incredibili per noi. Quindi che scrivesse di atti sessuali che si compivano per situazioni che noi metteremmo in galera, come diceva Alessandro, all'epoca non suonava così osceno come per noi, mentre invece era un tabù parlare dell'omosessualità. Ci sono stati anche dei dogi veneziani, dei grandi diplomatici. Ma appunto, infatti impossibile. Forse perché lei ha detto nobile spagnolo, in realtà il personaggio non era un nobile spagnolo, era un nobile veneziano, era l'ambasciatore di Venezia a Madrid. Parla di Sebastiano Alvise, Sebastiano Mocenigo, il doge infame, ecco, quello era. No, infatti per quello lo capivo, perché non era spagnolo. No, certo, ne accenno a questo. Mocenigo è un'altra meravigliosa figura del Settecento, è uno che ha mancato l'elezione a doge perché era palesemente omosessuale, cioè insomma aveva esagerato. In qualità di ambasciatore è stato arrestato in flagranza nel parco del Lussemburgo a Parigi, e i gendarmi lo hanno riaccompagnato in ambasciata, e lì insomma poi Maria Teresa d'Austria ha dichiarato di non volerlo come ambasciatore della Serenissima, perché si è fatto anni di carcere, e poi è stato 6 anni chiuso in fortezza a Brescia. Però quando è tornato non ha sofferto conseguenze, quando dopo 6 anni di fortezza a Brescia è tornato a Venezia, tanto che si è candidato a doge, non è stato eletto, e quindi insomma è una storia anche questa che racconto perché la trovo molto bella. Infatti il principe Deligna gli dice ma perché non hai raccontato degli amori maschili, no? Ultima domanda. No, volevo soltanto tornare sulla suggestione di Don Giovanni e Casanova. C'è una differenza sostanziale. Don Giovanni è un mito dell'immaginario, Casanova è esistito, quindi è una differenza radicale. Don Giovanni è il mito della perversione e del desiderio illimitato. Don Giovanni è un'esistenza, Casanova è un'esistenza, ma entrambi sono legati a dei libri. Casanova è legato ovviamente alle memorie, Don Giovanni esiste nella sequela dei libri che sono stati scritti su di lui ed è mutato, è cambiato radicalmente nel tempo. Da Tirso de Molina a Peter Anche e Carmelo Beni è diventata un'altra cosa, ma è la forza del mito. Il mito si trasferisce nel tempo ma rimane uguale a se stesso per la potenza immaginaria che ha. Casanova è uno straordinario personaggio reale che ha prodotto semmai il mito di se stesso. Bene, grazie a voi. Tanto scrivi qua. Firma copie.